Buonasera, bentrovati col notiziario di Prealpina.it che apriamo con la notte di fuoco avvenuta a Origgio. Il furioso incendio ha coinvolto il Buenavista, uno storico bar. Ci racconta tutto Roberto Banfi, le immagini sono di Domenico Ghiotto. Ancora da quantificare con precisione, ma decisamente ingenti, i danni al Buenavista, storico bar che si trova al confine fra Saronno ed Origgio in via Milani e dove la scorsa notte si è sviluppato un furioso incendio, probabilmente causato da un cortocircuito elettrico. L'allarme è stato dato da alcuni passanti. L'edificio che ospita il locale si trova nei pressi della Varesina e avevano notato fumo e fiamme. Erano le 3:40. Sul posto sono accorse diverse unità dei vigili del fuoco ed i carabinieri hanno dovuto temporaneamente bloccare il transito sull'ex statale. Le operazioni di spegnimento dell'incendio si sono poi concluse attorno alle 8:30. Sono ora in corso gli accertamenti tecnici per comprendere le cause dell'accaduto. Il tetto appare distrutto, tanti danni anche all'interno del bar. E ora la tragedia del Lago Maggiore, proseguono le operazioni per il recupero del relitto. Intanto arriva anche la TV israeliana per documentare le indagini sul nubifragio in cui hanno perso la vita 4 persone, tra cui un ex agente del Mossad. Vediamo il servizio di Paola Grimaldi, le immagini sono di Angelo Puricelli. Voi siete nel mio cuore e davvero vorrei abbracciarvi a uno. Io però vi dico che più di tutto vorrei stare in quella barca in fondo al lago, al posto di Ania e delle altre povere 3 vittime di quel giorno maledetto. Questo è un frammento del messaggio che Claudio Carminati ha voluto mandare agli amici che si sono trovati lunedì sera 5 giugno all'antico lido Sfizioseria di Arolo per raccogliere fondi in favore dell'uomo che ha perso la moglie e tutto ciò che di materiale possedeva durante il naufragio di domenica 28 maggio nelle acque del Lago Maggiore. Una vicenda che ha suscitato dolore e cordoglio, ma anche desiderio di conoscerne i risvolti ancora nascosti. E per capire meglio le dinamiche dell'incidente in cui hanno perso la vita, oltre ad Ania Boscova, moglie di Carminati, anche 2 agenti dei servizi segreti italiani e un ex agente ora in pensione del Mossad, è arrivata da Israele una troupe del canale 13, uno dei 2 network privati del paese del vicino Oriente. Il giornalista Carmen Luzzati, che desidera realizzare 2 documentari sull'accaduto, ha chiesto il supporto di Prealpina, che ha accompagnato i colleghi israeliani nei luoghi dell'incidente, condividendo impressioni e informazioni. Siamo qui perché questa tragedia ha suscitato molto interesse in patria, prima di tutto perché è morto un connazionale e poi perché era un agente del Mossad e da noi questo è un argomento interessante visto che c'è censura nella maggior parte delle volte, ha spiegato il cronista televisivo di origini italiane. Il problema della siccità in Lombardia sembra essere acqua passata, ma bisogna attrezzarsi per il futuro. Ne ha parlato oggi il Presidente della Regione, Attilio Fontana. Ecco il servizio curato da Elisa Petrocelli. In Consiglio regionale, il Presidente della Lombardia, Attilio Fontana, ha affrontato oggi il tema della siccità e dell'emergenza idrica. Le riserve idriche sono praticamente tornate alla media degli ultimi anni. Siamo sotto di numeri infinitesimali e siamo ritornati nella norma, ha detto il governatore. Non è perché ha piovuto che facciamo finta di dimenticarci della siccità, ha però precisato Fontana. Il problema c'è e lo dobbiamo esaminare e trattare. Secondo il governatore servono quindi 2 tipi di interventi, uno più incentrato sulla gestione dell'emergenza e l'altro per trovare soluzioni per immagazzinare l'acqua. Ma sono questioni complicate anche da un punto di vista ambientale e dovranno essere studiate con grandissima attenzione, ha concluso il presidente. Morale: l'emergenza sembra essersi attenuata, ma servono progetti e interventi per il futuro. E stiamo in tema di Regione Lombardia. Oggi è stato approvato il bilancio finanziario del Consiglio regionale. Ebbene, il Pirellone costa 2,80 euro all'anno per cittadino lombardo. Meno di 3 caffè, ha sottolineato il vicepresidente del Consiglio regionale, il varesino Giacomo Cosentino, che è stato relatore
del rendiconto finanziario. I numeri, il bilancio si assesta sotto i 52 milioni, con un costo quindi in linea con quello dello scorso anno. Il Cosentino ha evidenziato inoltre la celerità con cui l'ente paga le fatture ai fornitori, in media entro 18 giorni. Maggiori approfondimenti si possono leggere su prealpina.it. E cambiamo argomento. Evase dagli arresti domiciliari perché non sopportava più la madre, che in particolare lo sgridava per il numero eccessivo di docce. Per quella fuga un 26enne luinese che si era consegnato ai carabinieri chiedendo di andare in carcere è stato processato e assolto. La pubblica accusa ha chiesto per l'imputato la condanna a 8 mesi di reclusione, il giudice lo ha appunto assolto per particolare tenuità del fatto. Ora il 26enne è stato riaffidato ai domiciliari, ma non a casa della madre, bensì in quella di un'altra parente. Si moltiplicano gli avvistamenti di cinghiali a Varese. Perché così tanti esemplari? La collega Barbara Zanetti lo ha chiesto a Adriano Martinoli, docente di zoologia all'Università dell'Insubria. Sentiamo la risposta. Una vera e propria invasione di cinghiali e cinghialetti nelle parti più verdi della città, oltre che a Sacromonte. Ma come mai ci sono così tanti avvistamenti? Lo abbiamo chiesto al professor Adriano Martinoli, esperto naturalista e zoologo dell'Università dell'Insubria. In sintesi, la risposta è questa, e cioè che in questo periodo capita che i cuccioli nati in marzo si spostino con più facilità proprio perché un po' più grandicelli e stanno per essere svezzati. Il fatto che si vedano così tanti cuccioli è collegato al fatto che i cinghiali femmina formano proprio dei veri e propri branchi femminili con i cuccioli al seguito. Le immagini che vedete sono invece state girate al Sacromonte da Leslie Mulas, che è il sindaco di Besano e che in più visite al Sacromonte è riuscito a documentare la presenza dei cinghiali. A Gazzataschianno, un'aula didattica della scuola primaria dell'Istituto Comprensivo Don Guido Cagnola è stata intitolata a Daniele, il bambino ucciso dal padre a Morazzone nel gennaio del 2022. Il servizio di Federica Lucchini con le immagini dell'agenzia Blitz. Si è svolta una festa della vita questa mattina all'interno della sede centrale dell'Istituto Comprensivo Don Guido Cagnola Gazzada. Per il giorno in cui Daniele Paitoni, il piccolo, ucciso dal padre il 1° gennaio dell'anno scorso, avrebbe compiuto 9 anni, la mamma Simona, con i nonni Mariangela e Davide e i loro amici, hanno arredato un'aula ludodidattica dedicata alla sua memoria. Si è respirato un clima di speranza e di gioia alla presenza delle autorità, tra cui il prefetto Salvatore Pasquariello, che ha sottolineato l'importanza del momento, testimonianza dell'affetto di una comunità, e il sindaco Paolo Trevisan. Assieme con mamma Simona hanno tagliato il nastro di un luogo arioso che richiama nei disegni e nella preparazione il Piccolo Principe di Saint-Exupéry. Poi, al via da parte dei bambini, l'apertura del regalo di mamma Simona, il libro del Piccolo Principe e un'abbondante merenda. Torniamo a Varese per parlare dei quaderni del Cairoli. Perché leggerli? Sentiamo le interviste realizzate da Adriana Morlacchi.
Perché leggere i quaderni del Cairoli? Perché la ricchezza e l'abbondanza delle proposte saggistiche, anche quando non si è specialisti negli argomenti che vengono trattati, fa venire la voglia di allargare gli orizzonti di lettura imparando più di quello che già si conosce. Quindi ne parlo proprio per esperienza, leggo cose che non sono delle mie discipline, ma trovo stimoli che altrimenti sarebbe difficile andare a cercarsi altrove, quindi è un'esperienza che è successa anche ad altri, quindi l'opportunità è notevole. Poi insomma sono quasi 400 pagine, quindi ce n'è un po' per tutti i gusti. Questa è un po' l'impressione anche dei lettori. Condivido pienamente, insomma, per la ricchezza, la varietà anche dei contributi presenti, per cui uno può scegliere in base poi ai propri interessi. E direi anche per l'originalità, sì, perché anche per alcuni sono l'originalità, veramente per il taglio, eccetera. Poi chiaramente sono anche uno specchio della vita della scuola, quindi per chi questa scuola l'ha frequentata oppure ci ha insegnato, o comunque è legato al Cairoli come pietra miliare della propria formazione, insomma, è un po' un ricordare, anche un mettersi di nuovo in contatto con questa realtà che ci ha formati sostanzialmente. Questa è l'ultima notizia, vi diamo appuntamento al TG di domani alle ore 19.